Eh sì. Eccoci qua di nuovo, carissimi tifosissimi del calcio, del Milan. Bentornati sul nostro canale YouTube per parlare così delle bellissime notizie che ci vengono così da Verona. C'è chi ci dava già per sepolti, c'è chi ci dava già per morti, ma no, siamo ancora in piedi. Siamo ancora in lotta per il titolo finale e quindi ci dobbiamo credere. Veramente, prima di iniziare questo video qua, ragazzi, non dimenticate di iscrivervi al nostro canale YouTube e di mettere il like sempre. È una bellissima giornata per noi. Il Milan che è andato a Verona e ha portato a casa 3 punti fondamentali per la nostra classifica, per il nostro percorso nel campionato che sta andando avanti. E come ve l'avevo già detto nel video precedente, che questo è un campionato molto anomalo, perché secondo me dall'Atlanta fino all'Inter è là che verrà la squadra vincente del campionato, che sarà campione d'Italia. E quindi il Milan ci deve credere e dobbiamo complimentarci con la nostra squadra oggi, che ha avuto un grande carattere, ha avuto i coglioni, permettetemi il termine, oggi a Verona, perché lo sappiamo benissimo che il campo di Verona non è un campo facile. La settimana scorsa credo che la Juventus abbia giocato là ed è tornato a casa con un risultato di 1-1, perché la Juventus stava vincendo 1-0. Allora, per il Milan andare a Verona, giocare contro i guerrieri di Verona, degli allenatori, e portare a casa 3 punti, 2-0 a Verona, non è una roba di tutti i giorni. E soprattutto che quest'anno qua è la prima sconfitta del Verona a Verona, la prima sconfitta che è stata data dal Milan. Quindi da giocatori, come lo dicevo, dobbiamo essere soltanto contenti, solo contenti di tutti i nostri giocatori. Allora, prima di questa partita qua, siamo andati a Verona senza i giocatori rappresentativi della nostra squadra. Quindi eravamo a Verona con almeno 6 infortunati, 6 giocatori che sono infortunati, cioè 6 titolari. Quindi vorrei vedere anche la nostra squadra, il cugina, cioè i cugini senza Lukaku, Barella, Hakimi, Lautaro. Vorrei vedere anche quella squadra senza questi giocatori qua, e poi vediamo veramente qual è la forza dei nostri cugini. È lì che dobbiamo valutare anche la loro forza di giocatori senza i primi giocatori della squadra, di giocare senza i primi giocatori della squadra. E questo dimostra che cosa? Che se il Milan avesse avuto tutti i suoi giocatori nell'arco del campionato, forse saremmo più avanti di quello di dove è l'Inter adesso. Un'altra cosa, ci dobbiamo fare delle domande. Il perché di tutti questi infortuni al Milan, quando sappiamo che il Milan ha una struttura veramente superiore a tante strutture delle altre squadre, la struttura che chiamiamo il Milan Lab. Ma cosa sta succedendo al Milan Lab? Perché i nostri giocatori sono sempre infortunati? Il perché? Perché l'altro giorno Rebic, dopo la partita contro la Roma, ha giocato così contro l'Udinese e subito si è fermato anche lui. Quindi non lo so se la dirigenza non ci dice la verità. Forse c'è stato un carico di lavoro sui nostri giocatori, perché non dimentichiamo che il Milan prima ha giocato i preliminari dell'Europa League e sicuramente c'è stato un carico di lavoro, perché durante la prima fase abbiamo visto una bellissima squadra, tutti i giocatori che aggredivano la palla e correvano un po' dappertutto, per difendere, per segnare, e non sono mica macchinari. È giusto che a un certo momento del campionato anche loro si possono fermare, ma non veramente con delle fermate ripetute
cioè, ultimamente abbiamo tantissimi infortuni, quindi è una cosa che dobbiamo rivedere nella nostra società. Detto ciò, veniamo un po' sui voti che dobbiamo dare ai vari giocatori. Come l'ho detto all'inizio di questo video qua, per me non c'è nessun giocatore che può scendere a meno di 6.5. Quindi ai due che hanno segnato i gol della vittoria, loro prendono almeno 7.5, ragazzi. 7.5, perché c'è chi ci dava già per sepolti. Sicuramente neanche io che vi sto parlando qua credevo tanto alla vittoria del Milan. Io pensavo magari a un pareggio così, ma no, questo ci deve dare forza, voglia di continuare a credere nei nostri mezzi. Ragazzi, dobbiamo credere ai nostri mezzi. Quindi continuate a iscrivervi al nostro canale YouTube Zalson Channel per non mancare i prossimi video. Mettete like. Forza Milan, ragazzi. Forza Milan. Andiamo avanti così. Ma alla fine, se non vinciamo lo scudetto, faremo i nostri complimenti a chi lo vincerà. Però vincerà il Milan. Chi non ci crede, ci dobbiamo credere. Quindi ragazzi, su questo vi saluto. Passate una buona serata e alla prossima. Iscrivetevi al nostro channel, iscrivetevi, mettete like e alla prossima. Ciao ragazzi, ciao ciao.